Vai. Vai. Già che è finita, tiro un poco il fiato. Discendo queste scale senza fretta. Lascio il vissuto, vago nel sognato. E va l'allegoria per Simonetta. Certo, tre volte ho tentennato. Sulla soglia ho mescolato sogno e desiderio. Tre volte, dico, ho messo i piedi in fango. E torna il conto, ora che canta il gallo. Però, seppure brancolo nel nero, io con il mal d'amore mi rinnovo. Sconnetto per tre volte, questo è vero. Ma poi la via maestra la ritrovo. Raccatto questo spirito, lo curo, do fine al dramma, ricomincio il gioco, metto in contatto me con la sua idea. Io, lei, Don Chisciotte, Dulcinea. Se mi affatica questo struggimento, ma io nulla faccio per allontanarlo. L'ho provocato, un po' me ne sgomento, ma pur se il cuore è roso dal suo tarlo, di tutto il bello adesso si ricorda, staccato dalla stolida persona. Non si rinneghi anche la sua presenza. E dunque, cuore mio, porta pazienza. Non devi rifiutare pure questa, che è prova certa di una storia ricca, vissuta sì in maniera disonesta, poco donarsi e fin troppa ripicca. Astratta, adesso vola, trova spazio e nutre il sogno e vieppiù lo colora, pur se bisogna, poiché troppo è troppo, negarlo. Quest'amore, in quanto zoppo, riuscito infine a perderla per strada e mi trova ad inciampare sul suo viso. E non mi sorprende, pur se non m'aggrada. Ben lo sapevo quando l'ho reciso che avrebbe continuato ad ammiccare, astuto, bello, dolce, tentatore, e a rimbalzarmi innanzi impertinente per separare il cuore dalla mente. Ripida assai per me era risalita. Ad ogni passo tendo a scivolare, sembrava fatta, ma non è finita. Non posso fare a meno di guardare indietro a quel suo viso che mi ammalia mentre tentenna la mia sicurezza. Basta così. La musa mi conduca e tenga via la trappola e la buca. Mi domando dapprima se son degno di raccontare delle cose altrui, di gente che ha inseguito il suo disegno e si è trovata per angoli bui, io che un momento fa stavo prostrato, bavoso, quasi mendico d'amore, per tutti i giorni ma per me era sera e scambiavo una donna per chimera. Almeno le chimere di costoro sono chiare, tutte quante decifrate. Io m'ero perso, senza più decoro, appresso un'utopia di fine estate, oggi che è inverno e non è più il momento e bisogna scaldarsi con pazienza. Ma degno o indegno mi darò all'impresa e parlerò di tutti, senza offesa. Racconta dunque, musa, come hai visto gli umani abbacinati dal 2000, anno di grazia senza Gesù Cristo, racconta tutti quanti messi in fila, raccontali per me, se ne ho il diritto, se posso riferirli per poesia, gli appartenenti alla notturna schiera, persi dietro alla scia d'una chimera. Dalle nebbie d'un madido mattino, dopo una notte di magia ventosa, le prime facce fanno capolino, sbuca l'aurora, ed è più amara cosa, scolpiti come statue su per l'erta che porta fino a Dio, detta superbia, li vedo incastonati contro voglia, quasi alla meta, prima della soglia. S'alza e s'abbassa la nebbia, affolate, trafigge a volte il sole e la foschia, e a volte la foschia tiene occultate le facce piene di malinconia. Qualcuna poi m'appare distaccata da tutte le altre,
o assieme al suo compagno. Poi facce a tre o a quattro. Qui somiglia la posa ad un ritratto di famiglia. Taluno riconosco con fatica, tal'altro lo so già immediatamente, tal'altro che da solo nulla dica, insieme ai suoi compagni, è consistente. Sembra venire avanti con affanno il gruppo. Poi t'avvedi che sta fermo dal fatto che nessuno muove un passo. Ognuno sta fissato, sta di sasso. Chi vedo? La famiglia mia ideale, di cui contemplo la speranza e il vizio. Tesa fra il genio e il vizio capitale che dell'intelligenza resti un teschio. Falce e martello, svastica, anarchia, città perfetta o torre di Babele, viene da Venezia, la città morente dove spesso risuscita la gente. Valeria, la fanciulla di 100 anni, che trova forza dove agli altri manca, per l'amore si inventa tutti i panni, se serve si fa pure saltimbanca, e quando suda pallido stupore il viso suo perché l'amore è andato, come un macigno il cuore allora pesa, ma inventa un sogno e lava via l'offesa. Simonetta, bicefala, bicorde, biscia e gabbiana in una sola pelle, figlia della predetta. Ha orecchie sorde, ma antenne che raggiungono le stelle. Sa uccidere l'amante in un momento e crea dalle sue ceneri un poeta. Affoga in un bicchiere e va per mare. Inciampa in un bambino e sa volare. Dante, gemello della succitata, surriscaldato da troppa energia. Nessuno sa, e neppure in quale data salirà in alto o avrà l'epilessia. Lo scopri ora profeta di se stesso, ora sembra carnefice del niente. Se avrà capacità di stare al mondo, lo troverai fra gli angeli o sul fondo. Luciano, sogno materializzato di Valeria, la crea, ci si ravviva, poi fugge disattento ed è sgraziato, poi riappare. Lo vedi sulla riva col suo talento identico ai peccati, non sai se condannarlo o farlo santo. Dipingere egli può di tutto il niente, gli dona un senso e ciò lo fa sapiente. Annuso te, Valeria, annuso Dante, Simonetta, Luciano, uniti e soli, soli ed uniti, alternativamente con le vostre cadute e i vostri voli, congiunto a voi magari per un giorno, mi incanta fare insieme un giro tondo. Vi riferite a me come ad un porto, poi per sospetto mi volete morto. Ecco ora la faccia che in se stessa racchiude tutto il mondo di Betlemme. Si chiama dominò, anima ossessa, che coniuga la merda con le gemme. Col fluido calamita e poi cattura santi e dannati nella sua osteria là, dove San Giuseppe è stato visto prima che partorisse Gesù Cristo. Sì, perché San Giuseppe, anzi Geppetto, partorì Gesù Cristo, anzi Pinocchio, che c'entra la Madonna, chi l'ha detto? Non è stata Maria, ma fu un Finocchio. Ben più degno è colui che in sé racchiude crocifissione e Golgota ogni giorno. Colui che il ben pensante uccide e nega, scodella Cristo, non gli fa una piega. Sta scritto, nei Vangeli è tramandato che fu figlio dell'uomo il Redentore, e ciò avrà pure un suo significato, non è per dispiacere alle signore, assurdo, che da un uomo nasca un uomo, ma che poi nasca da una verginella, che differenza fa? Quale papocchio, se non fu la Madonna, ma un finocchio. Già nell'84, sottovoce, qualcuno cominciava a raccontare che Cristo ridisceso dalla croce qua s'ubriacò e che l'ebbe a confessare, sta scritto nella Sindone. Piangeva, e la Sindone poi fu decifrata. Oggi si sa, c'è scritto chiaro e netto che Cristo è stato il figlio di Geppetto.
Sarà blasfemo e degno d'altri panni, come io racconti questa favoletta, ma tutto il sangue che in 2000 anni fu sparso a nome suo grida vendetta. Oggi si tende già a dimenticare, già da altri preti, oggi si fregge il mondo, c'è già chi sta innalzando un'altra gogna, già succede al mentire la menzogna. Tutti i giorni mi fermo a meditare dove bruciò e morì Giordano Bruno. La faccia sua severa sta a indicare la strada del 2000. Più nessuno, nessuno più nel prossimo millennio possa manipolare il falso e il vero, abbia a patire le sue stesse pene. E non c'è rimo verso che mi tiene. Celebrato in tal modo il mio Natale, ritorno al tema senza troppa fretta. La mente mia continua a navigare, si volge sulla scia di Simonetta. Ella non sa perché io la disprezzi, perché pretesi indietro doni e scritti. Io sì, decifro la meschina tresca con quella astuta serva che è Francesca, perché Simona è amica e confidente di Francesca, nostalgiche del pene che non ebbero in dote, ottusamente esse invidiano il maschio cui pertiene, si fanno forza e vanno a far vendetta. Lo trafiggono e uccidono in effigie, consolano così l'amara strada, scutando su colui che le degrada. Simona un giorno, scevra di Francesca, conobbe me. Dimenticò il conflitto e seppe amarmi. Fu una storia fresca e momentaneamente fu sconfitto il pregiudizio. Si donò e mi prese e mi inventò suo complice e compagno, pure se fu un sentiero irto di sassi, contrassegnato certo da alti e bassi. Cadde su un sasso, infatti, e fu ferito. L'intese come fosse causa mia e venne da Francesca redarguita senza parole per la persa via. La subdola circuisce, la compagna fa vacillare l'ultima fiducia. Questa teoria mi scuso se arbitraria, ma la si tenti almeno la contraria. E allora mi spavento, risotterro sesso, fiducia, amore, contentezza. Ombroso cupo, ancora non afferro, ma percepisco un gancio che si spezza. Vivo Francesca come un sortilegio, ma scrivo un testamento di dolcezza. Simona vive il dono dell'artista, con l'orgoglio imbecille del turista. Sì, basta al turista ad arrivare a un sito, si fa bello per questo, gli appartiene, lo ingurgita e lo crede digerito. Così fa Simonetta e non trattiene. Divide con Francesca la sua boria, insieme del mio mito fanno scempio. Trova così la sua soddisfazione, il servo, schernitore del padrone. Il rischio dell'errore esiste, certo. C'è colpa d'autogratificazione, ma questo ho percepito, questo avverto, ed io ne do questa interpretazione. Se taluno non vuole essere frainteso, la smette di parlare a indovinelli, fa che la storia sia meno confusa. E allora sì, se sbaglio, chiedo scusa. Ma vanno sempre al nodo le parole. Più parlo d'altro e più ritorno al dunque, la lingua batte dove il dente duole. Ma siamo al 27, meno 5. Scusate tanto, amici, state fermi, la faccio a tutti la fotografia. Bisogna che vi guardi e vi capisca prima che l'incantesimo finisca. Dominò. Dominò, diceva, all'osteria. Lo sedusse Fellini da bambino. Gli diede un ruolo in un'allegoria e questo fatto segna il suo destino. Non si riprese più. Restò legato al ruolo, pur negando il Pigmalione. Colui che del maestro non sia degno lo uccide, ma di lui rimane pregno. E come Giuda, Bruto e i parricidi, gira per il mondo col fantasma addosso. Se lo vedi di giorno, lo deridi. Se lo vedi di notte, sei commosso. Fa la sirena per averti amico.
e alle spalle ti uccide con dolcezza. Riconsuma ogni giorno il suo delitto e per superbia tira via diritto. Talvolta chi sopprime il suo tutore muore anch'egli e rinasce un po' maestro. Regna l'inferno, odio e non amore è il verbo suo, ma trova sempre il destro per non essere secondo a nessun altro. La sua morte è la sua risurrezione. Meglio primo nel regno dei dannati che anonimo nel limbo dei beati. Così tutte le sere all'osteria distribuisce con torva sapienza la sua falsa e blasfema eucaristia e a tarda notte poi fa penitenza, indossa il saio, batte i marciapiedi e succhia il seme ai poveri soldati. È dannato ma è santo questo ossesso, traditore e suicida al tempo stesso. Sebastiano, trafitto già dal nome, pentito d'essere nato ricco e colto, trattiene il privilegio e cerca come fare il peccato e andare sempre assolto. Si dà così all'omonimo martirio e amando chi di freccia lo trafigga, punisce la sua primogenitura, ma sotto il saio porta l'armatura. Strano giuoco, e ne sono intenerito, unisce Dominò a Sebastiano. Viene questi per essere colpito e quegli lo accarezza con la mano, gli lava e cura le finte ferite, si fa Madonna e se lo tiene in grembo e questo, quello e quello, questo inganna al canto di un'astuta ninna nanna. Vinicio, Vinicio, sirenetta, anima in pena su uno scoglio da cui non vuol saltare, sta in terra mentre porta sulla schiena ali con cui saprebbe ben volare, rincantucciato vive, sempre in ombra, secondo pure all'ultimo venuto. Perlini il furbo spaccia il suo talento per proprio, ma Vinicio ne è contento e Dominò si placa con Vinicio, esorcizzato dalla sua mitezza, di lui s'adorna come d'un cilicio e questi lascia fare con dolcezza felice che, sia pure ad uso altrui, si metta in evidenza il suo valore, socchiude gli occhi mentre se ne bea e assume il portamento di una dea. Arriva Lea dalle terre di Puglia, le braccia spalancate per il volo, a terra all'osteria, ci si aggroviglia affollato con tutti e sempre solo. In Puglia è un cigno, ma è misconosciuto. Qui non è che anatroccolo fra i cigni, meschino, va da quella a questa gente, condannato a non essere mai niente. E poi c'è Glauco, trasognato figlio da sempre e poi per sempre di una donna che lo ha lasciato vecchio e ancora giglio, orbo di fare al suo fianco colonna. Esce di casa come da un sepolcro, s'aggira come un'ombra tra i viventi. Arriva all'amicizia con ritardo, ansioso e sospettoso di uno sguardo. La coppia che la nebbia adesso scioglie, Adamo ed Eva al millennio nascente, che concentrati nelle proprie voglie mangiarono anche l'albero e il serpente, sono Lalla e Franco, coppia di gran razza, che si scambia ogni giorno morsi al cuore. Comincia Franco, poi si scopre tutto. Chi morde è lei, mentre si finge frutto. Lalla, la verde, la fosforescente, che la luce nasconde e il buio svela. Vive l'amore disperatamente, ma tesse e poi ritesse la sua tela finché, irretito da tanta pazienza, sceso di sella e tolti gli speroni, l'amato, amante solo di se stesso, la copre d'oro, incenso, birra e sesso. Franco, pittore, ha fatto ciò che ha fatto. Non fa più che dipingere se stesso con grazia. Poi s'aggira come un gatto fra gli oscuri tentacoli del sesso, cercando qui in città quell'energia che tanto tempo fa lasciò in campagna. Fa il pifferaio ed accennando inchini cattura le orfanelle e i ragazzini. Aveva 7 donne quando Lalla decise la scalata del suo cuore. Sospinta in fondo ritornava a galla, sempre recando doni al suo signore, si disperava asciutta per gli affronti,
ritrovava la sua concentrazione, le ha fatte fuori tutte, ad una, ora sta là, più calma della luna, si gode adesso un caduco trionfo, Franco sta più mansueto d'un agnello, ma lei sa che un po' più in qua l'aspetta un tonfo, ed otta è preparata pure a quello, in bilico, oscillando sul traliccio, è pronta a cader giù per risaltare, è forte, forte, più che lui non creda, è l'alla cacciatore, è Franco, è preda. Contemplo con invidia, ma estasiato, questa partita a scacchi con l'amore, tifo per l'alla, tifo per l'amato, tifo per tutti e due, con tutto il cuore. L'alla sospira un po' quando si accorge che sto per prevedere una sua mossa, ma sa che taccio, che non suggerisco, che vincerà il perdente, che capisco. Ecco Carlo, il fratello più recente. Paga per tutti e a nessuno si nega, fuorché a se stesso, ed ostinatamente, sperando di spezzarsi, non si piega. È di famiglia agiata ed è a cattone. Cattura al volo e ridisegna in terra la vita che ogni giorno un po' l'ammazza. Non porta sotto il saio la corazza. L'incontro, ed egli è subito presente, anima, cuore, carità, cervello, cattura tutta quanta la mia mente, lo leggo a malapena, tanto è bello. È bello tanto che un abbraccio forte mi stringe oggi e per sempre al suo destino. Il vino è la sua morte, la sua vita, la sua saggezza, la sua calamita. Subito si va insieme all'osteria, che cambia di colore in un momento, fugge il malocchio, torna l'allegria, torna la luce in questo mondo spento e, cieco all'improvviso suo bagliore, terrorizzato dalla sua innocenza, dominò, si fa isterico e ci scaccia per liberarsi della sua minaccia. E Carlo dolcemente, nell'uscire gli dice, ti conosco, tu sei bello. A quello sembra allora di impazzire, scoprendosi di fronte al suo gemello, scatta dentro la mente di Caino la sua condanna ad ammazzare Abele. Ma questo Abele se ne va lontano, lo ucciderà solo la propria mano. Poi m'accompagna e scopre a casa mia la doppia mia natura disperata. Tocca ai miei figli ed è anche qui allegria, m'assolve in un sorriso senza data. Subito s'addormenta come un bimbo e i bimbi miei lo lasciano dormire, respirano il suo dolce e forte assenzio ed incantati stanno lì in silenzio. Si fanno seri quando li saluta, partendo il giorno prima di Natale. La loro lingua torna ancora muta e lentamente la tristezza sale. Ma Carlo fa un disegno alla parete, sorride e porta altrove la sua vita. Ed i bimbi lo leggono sul muro, che Carlo è ancora qua. Questo è sicuro. E dopo Carlo, chi potrò narrare? Nessuno al suo cospetto ha più colore. Poi sono stanco di far neticare. Torna la pena che mi avvolge il cuore davanti a questo mare di velluto, di fronte a questo sole che riscalda. Potrei rapirla, eppure sto di ghiaccio. Saprei incantarla ancora, eppure taccio. 29 dicembre. Simonetta ieri abortisce. Oggi si toglie il gesso per la caduta dalla bicicletta insieme al figlio mio. Mi sembra adesso. Spezza l'incanto questo maleficio. Transostanzia in veleno la dolcezza, ma alla dolcezza sento pur diritto. Ed io, per questo, ho scritto ciò che ho scritto. La nebbia è diradata.
contro il sole vi vedo facce, tutte quante assieme, contente o offese per le mie parole. Ma questo sento, giuro, è questo il seme che ha germogliato dentro, nel mio cuore, che di voi si è nutrito e vuole ancora. Non vi dispiaccia d'aver seminato, di tanto a tutti quanti sono grato. Che sarà fra due giorni, quale incanto trasformerà dei vinti in vincitori, quale magia saprà operare tanto che dentro siano gli esclusi e gli altri fuori. Che faccia avrete, sotto quale stella dipanerete la vostra matassa, saremo ancora sulla stessa via, ci troveremo insieme a far poesia. Non vorrei che, spogliati di quel gesso in cui vi vedo ancora controvoglia, tuffandovi attraverso questo ingresso, superato l'impatto, oltre la soglia della tranquillità che voi cercate, per cui dareste tutto quel che avete, vi accorgeste che questo non dà gusto e che stavate prima al posto giusto. Saluto Dominò, San Sebastiano, Vinicio, Glauco ed il meschino Leo, benché diversi diamoci la mano. Saluto Lalla e Franco il Cicisbeo. Saluto te Valeria, te Luciano, te Dante, l'uomo nuovo su cui punto. Quanto a te, stai sicura, Simonetta. Noi ci diremo tutto, non c'è fretta.